Sinistra 5 chiude, stai dentro, al reto, destra 6, 50, sinistra 3 torna, in destra 6 al volo subito, 200, al volo destra 6 meno, 50, destra torna per 3, 6 stai dentro, subito sinistra piena, 50, sinistra 6 stai dentro, per destra 6, per destra 6 di nuovo, sinistra 5 taglia, sinistra 5 apre all'occhio, 100, sinistra 6 taglia, subito in destra 6, lunga lunga che sale in due tempi, 100, bravo, sinistra 5 meno, giude, giude, dentro, dentro, in destra 5 meno, chiude e apre, 100, destra 5, subito sinistra 5 meno, puntano dentro, 200, destra piena, per sinistra 4, 5 meno, 6, lunga lunga, ancora 5, 4, giude lunga, subito sinistra 5, stai dentro, per sinistra 5 meno, lunga, giude, 100, sinistra 6, sinistra 6, sinistra 4, lunga lunga, giude, subito sinistra 6, 50, sinistra 5, destra 6, 30, sinistra 6, 100, parlo zip, destra 5, lunga, giude, la porta, giude, stai stretto, 100, destra 5, sinistra 4, lunga, giude, diventa 5, subito, destra 5, saltelli, sinistra 5, meno, giude, scotta, 30, sinistra 6, 50, destra 6, lunga, lunga, sale, 100, alla mostra, sinistra 6, 50, destra 4, lunga lunga, salta, salta davvero, occhio, 100, sinistra 6, 50, destra 4, giude l'avento sul video, sinistra 5, 30, allo zip, destra 5, 6, lunga, lunga, spesso dopo di prima, tra piscine altissime, destra 5, lunga, 2 tempi, subito, sinistra 5, subito, 6, 5, 4, lunga, lunga, 3 tempi, subito, destra 5, sinistra 4, destra 4, gira, torna, destra 5, più, sinistra 4, stretta, 50, destra 5, lunga, alla borda, 80, sinistra 6, 25, 100, destra 4, meno, meno, sinistra 6, che speriamo non ci puoi perdere tempo, ci ha visto, sinistra 5, più di chiude, stai dentro, per sinistra 6, 100, sul conto a destra 4, più di l'avento, 50, destra 5, 50, al muro destra 5, meno, sinistra 4, più lunga, gira, 20, destra piena, sinistra 6, taglia, taglia, pallamento, per destra 5, più, sinistra 5, chiude, 100, destra 5, sinistra 4, gira, lunga, destra 5, gira, corta, chiude, sinistra 6, taglia, destra 5, più, chiude, sinistra piena, per destra 6, taglia, per destra 6, sinistra 5, taglia, veloce, altra, destra 6, meno, destra 6, meno, sinistra piena, per sinistra 5, meno, per destra 5, subito, sinistra 5, taglia, sul conto, per destra 6, sinistra 6, destra 4, più sul conto, e ritarda, sinistra 5, più al volo, taglia, sul conto, sinistra 6, centro, sinistra 6, lunga, a un re, sinistra 5, lunga, veloce, santelli, destra 5, meno, 50, destra 5, ritarda, a un re, sinistra 4, taglia, rota dentro, sul conto, destra 5, 30, sinistra 4, secca, poi destra, sinistra 5, taglia, torso destro 5, lunga, lunga, chiude la fine, subito, in sinistra, destra 5, a pista, sinistra 5, meno, taglia, subito, destra 5, a destra 4, subito, sinistra 4, lunga, gira, torna, destra 6, meno, 50, destra 6, a pista, sinistra 5, meno, subito, sinistra 5, che sale, sequenza, destra 4, in sinistra 4, taglia, in destra 4, sul conto, sinistra 5, stai dentro, in destra 4, gira, gira, due, subito, sinistra 4, 5, gira, 50, altruista, destra 6, poi sinistra 5, meno, sempre, sotto, destra 6, no, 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 ffula, no. Aspetta la macchia, no, dobbiamo fermare la macchia, Grazie a tutti.